non ho bisogno di tempo per sapere come sei conoscersi e luce improvvisa chi ti potrà conoscere la dove taci o nelle parole con cui taci chi ti cerca nella vita che stai vivendo non sa di te che allusioni pretesti in cui ti nascondi e seguirti all'indietro in ciò che hai fatto prima sommare azione a sorriso anni annumi sarà come perderti io no ti ho conosciuto nella testa ti ho conosciuto improvvisa in quello squarcio brutale di tenebra e luce dove si rivela il fondo che sfugge al giorno e alla notte ti ho visto mi hai visto ed ora nuda ormai dell'equivoco della storia del passato tu amazzone sulla folgore palpitante di recente ed inatteso arrivo sei così anticamente mia da tanto tempo ti conosco che nel tuo amore chiudo gli occhi e procedo senza errare alla cieca senza chiedere nulla a quella luce lenta e sicura con cui si riconoscono lettere e forme e si fanno conti e si crede di vedere chi tu sia o mia invisibile non ho bisogno di tempo di pedro salinas grazie a tutti